ritrovati all'ultima edizione del giorno del TG Flash di New Sicilia. Alessandro Alleruzzo è stato condannato dal presidente della Corte d'Assise di Catania, Sebastiano Mignemi, all'ergastolo. L'uomo ha ucciso nel 1995 a colpi di pistola la sorella Nunzia Alleruzzo. Alleruzzo Alessandro è il figlio del defunto boss Giuseppe Alleruzzo, che negli anni 70 e 80 guidava il gruppo paternese di Cosa Nostra legato alla famiglia Santa Paola di Catania. Nunzia sarebbe stata assassinata dal fratello per il bisogno di riscattare l'onore della loro famiglia mafiosa che la donna aveva oltraggiato a causa delle relazioni extraconiugali avute anche con dei nemici del clan. Per anni l'autore dell'omicidio è rimasto anonimo, ma grazie ai collaboratori di giustizia e alle loro dichiarazioni le indagini hanno preso la pista giusta. Con il via libera del Ministero dello Sviluppo Economico, l'Istituto Poligrafico Zecca dello Stato ha emesso un francobollo dedicato a Franco Battiato. Domani il francobollo appartenente alla serie tematica Le eccellenze italiane dello spettacolo verrà ufficialmente presentato negli uffici postali di Milo in provincia di Catania. Il comune di Floridia nel Siracusano ha approvato il regolamento comunale per la cessione agevolata di immobili di proprietà privata al prezzo di €1. Le condizioni di tali immobili sono pessime e necessitano di essere ristrutturati dopo l'acquisto. L'obiettivo dell'iniziativa è quello di recuperare la funzione abitativa e rivitalizzare il centro storico. E in chiusura le previsioni meteo. Nella giornata di domani in Sicilia ci saranno nubi sparse alternate a schiarite fino al pomeriggio. I venti si attendono deboli dai quadranti nord-orientali in rotazione ai quadranti sud-occidentali. Il Mar Ionio sarà mosso mentre il basso Tirreno molto mosso. Le temperature non subiranno variazioni significative. È tutto per oggi, il TG Flash ritorna domani mattina alle ore 10. Buona serata. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.